Io posso fare il teschio d'ossidiana? Io è tu E me lo posso mettere al posto del grilletto Il mio è arrabbiato, mi dà il più 3% di danno Il mio è incazzato nero No, il mio è normale, non mi ha dato nessun modificatore Che c'è una leggera possibilità che ti si modifichi Non è detto Ma tu c'erano i pantaloni d'ossidiana eccetera eccetera Sì, me li ha fatti vedere l'NPG Però non ti dice in che crafting table vanno fatti Molto probabilmente è la crafting table quell'altra Quella Come si chiama, come si chiama, come si chiama, come si chiama, come si chiama Come si chiama? Eh, boh Non lo so Fornace Eh, la fornace demoniaca, bravo Io posso fare delle sbarre demoniache, ne ho fatta una Molto bene Ah, le sborre demoniache Sì, sì Ho capito È tutto molto bellissimissimo quando si parla di sborre demoniache Senti, tu c'hai del gel Eh, poco Ne avrò, guarda A due pezzi Neanche Oh, non posso Perché mi hanno bloccato le farm con la lava Quindi tieni Grazie L'ho ripresa Molto bene Tieni Gel, gel, gel Gel, gel, gel Non c'è sta Perché vado sempre in giro di notte Non mi capita mai di uscire di giorno E quindi sono pochi di slime da queste parti Credo Io c'ho un Meteor Head Banner Eh, perché hai ucciso 50 di quelli Ah, e quindi lo posso mettere a terra E i giocatori vicini hanno dei bonus contro le teste di Medorid Yep Io ho un Souls Banner Eccolo qua E se vedi ti appare un buff Increase damage and defense from the following E' vero Allora Adesso siamo immuni al fuoco Quindi possiamo minarcelo E poi c'hai pure la spada E quindi A chicco Ma in realtà A me per uccidere quelle teste di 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 cosa mi bastava Il mio fedele spara Fara palle di neve appassionata Appassionata però Eh sì Che ragazzi se non spari le pere Le palle di neve appassionate Tra l'altro Che hanno aggiunto questa pistola La pistola spaziale che già c'era Ti consuma zero umana se c'hai Il coso Come si No non cadere Uh adesso lo rompe Che figata è vero Vedo Ah Ho sentito uno splash Curati Ok Curato Aspetta ti illumino il cammino Ci sono un sacco di dindi ma Eh ma non ti vedo Adesso ti vedo Ok E' vero Scaglia d'ombra Silver Ah lombrigo Amo uccito tu Padre che cazzo Vuoi te Che sei quel ragazzino Ok ce ne so Sai cosa ti dovresti fare Quello della giungla di rampino Eh nella giungla Ancora non ci sono andato Perché pensavo di essere Un po' troppo debole Però A conti fa Ti aprono i culi Nella giungla Oggettivamente Nella giungla della sotterranea Sì E lì c'è Ci stanno Altri due nuovi boss Sono barati Sono barati I mostri Nella giungla sotterranea Sì Cioè è tipo la petta Che col pungiglione Ti rompe il culo Sì Ma hanno messo pure Le tartarughe Incazzatissime Che te trottolano Tipo che te vanno addosso Ma mori Schifosa Lezza Tutto è il doppio Che figata Ho trovato una boccetta È quello dell'acqua Me l'ha dato Pensa che È il doppio squirto Lo sai dove l'ho trovato? Pescando Tu sei? Sì pescando C'è una possibilità Che tu possa trovare Un Vediamo un po' Se fa male Che figata Occhio Cazzo mi sono fatto male Dalla caduta Come un cretino Cioè dicevo La possibilità Che trovi dei crate Che sono dei contenitori E dentro ci stanno minerali Ci sono cose utili E c'è la possibilità Che tu trovi queste cosine Ed è fighissimo Sì Oh grazie signore Edo Ma va lì Ma va là Ma va là Ma va là Noi siamo tutti lavoratori qua Anche se è domenica Stiamo scavando il materiale Perché c'è Che cazzo Se il soldo non entra Stanno arrivando i pezzi di merda Ti difendo io Noi gli immigrati qua Non li vogliamo Che ormai questi qui sono Tipo gli immigrati di Minecraft Sì di Minecraft Oh vengo da un altro pianeta Sì è vero È vero È vero Ruspe Guardate che mi chiamo il Salvini Che è un coglione Però con le ruspe ci sa fare Ci sa fare Guarda Edo Come si difende Dagli immigrati I clandestini Che tentano di aggredirlo E rubarmi la donna Il lavoro Io sono italiano vero Sono un italiano medio Nel blu Dipito di blu Secondo me comunque Salvini è così È perché Perché la donna non vede il pennello da tanto O forse lo vede ma non il suo Senti bella Potevi anche dirlo Ok se lo voglia di vedere il pennello Che cazzo è successo? Cos'è successo? No no Se dico che è successo Perché ogni tanto mi iniziano a partire robe che succedono Ah pensavo madonna Ora piovono madonna Sto tirando bombe Edo spostati Mi ero annoiato Ho ucciso cento teste Ah è cumulativo È cumulativo Quindi tu hai ricontinuato Edo sta laggando Edo curati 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 Ok Dove posso mettere questa cazzo di Dove? Cosa? La banner Eccola lì Ok Ah ci abbiamo il vantaggio è vero Sì Abbiamo il vantaggio del super potere del banner Io ce n'ho un altro adesso Get a bonus Ma si sommano Sono diversi? Boh può essere No sono uguali Vediamo No Non specifica Tu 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 E' andata a metterci una bomba Yep Sono un dinamitardo di quelli che è Sì Sì Bezzerite Comunque ce n'abbiamo un frac Io ce n'ho 211 Dovremmo esserci Ah io La bomba si avvicina Fa come gli pare Io più o meno vivo in un altro mondo E' rilassantissimo giocare a Terraria Io sto facendo una serie in cui praticamente sto facendo quello che sto facendo con te Però invece di parlare con te parlo con loro Lol Senza gli immigrati No ma infatti l'ho visto un pochettino No ma Ma io sono politicamente scorretto Lo sai perché Tre video al giorno non ce la farei a farli no E quindi mi son detto Faccio una serie senza tagli Solo Io che gioco E Così mi posso permettere di prendermi quei 15 minuti al giorno Registrare a Terraria che comunque mi piace giocarci E comunque metterla sul canale Che schifo non fa Basta ciccio ce lo siamo sfondati C'è anche uno zombie per festeggiare il nostro ingresso nella società milanese Jingle bell Jingle bell Tu vuoi Ammettilo Ammettilo Tu vuoi coso Vuoi Vuole palle di neve Uh ha droppato un grilletto Prendilo Edo Dov'è il grilletto? Eccolo là E' buono il grilletto Che cazzo ha droppato? Dov'è? Ti sta seguendo ma non ti entra dentro Perché sta laggando probabilmente Guardate raga che è bellissimo L'hai preso? Non lo so Non so neanche cosa sto cercando Il grilletto è tipo Oh zombie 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 Dov'è? Va fa una cosa torna a casa No il grilletto sta ancora qua Ok l'ho preso io Torniamo a casa Torniamo a casa Ok Ah che cazzo è successo? Torna a casa Quanto cazzo? No Ho preso lo spigolo Sono un cretino Sono un cretino Ah ma questo qui è il mercante Questo è un E' un PNG casuale Sì eh? Zebra skin Calice Portable cement mixer Increase wall placement speed Va bene grazie Non ci interessa Stop watch Display how fast Va bene Ok Cazzo mene scusami eh Gallius infatti è partito Io ho un misuratore di profondità spillo Davvero L'ha appena droppato Mi dà più 2% al danno Mi mostra la profondità Fico Quello è figo perché puoi fare una sorta di 106 caverne Con quello lì puoi fare una sorta di Di strumento finale Che ti dà tutte le indicazioni Su che bioma stai Qualsiasi cosa Che figata Me l'ha appena droppato un cazzo di Perché c'è una salamandra? Non fare domande È terraria Dove sei Edolo? Combattendo una salamandra A palle di neve Perché sono Palle di neve Vengo a salvarti Tu sei il suo acerimo nevico Sì perché le palle di neve Sono la sua debolezza Porca puttana Porca puttana Gli scheletri sono fortarimi Questo che cos'è? Lead E questa che pozione è? Teletrasporta te Ad un membro del party Ecco questo è utile Allora senti Vedo degli occhi nel buio Vedo degli occhi nel buio Se vedi Un vecchio Che ti attacca Non ucciderlo E che devo fare? Vi stringo la mano E dico ti prego uccidemi No Devi scappare Più veloce della luce E basta Beh no Non precisamente Porca puttana Che cazzo sta succedendo Non vedo niente Dai tranquillo Ho aperto la cortina Di palle di neve Muori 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 No sei mortulo Sono mortulo immediatamente Perché sei mortulo? Non morirtulo Perché mi hanno tipo Sezionato il pisello Con delle Pele Non deve essere stata Un'esperienza bella Non tanto Mi sono sentito violato Senti io direi Di continuare l'elevator In modo da non fare Più brutti incontri Ah Uh ecco l'inferno Uh ecco l'inferno Siamo arrivati Uh Diventi Esiste un posto Dove uno può dire Uh ecco l'inferno Uh che culo Finalmente ce l'abbiamo fatta Adesso dobbiamo resistere Creazione degli inferni Eccola la cosa Creazione degli inferni Si chiamava Eccola l'hai presa Yep Ottimo Andiamo a vedere Eh ti devi mettere Ah no no Non stai prendendo fuoco Per quel motivo Uh demon zai Ho un Hai degli occhi demoniaci Si Molto bello E questa è la porte demoniache Le porche demoniache C'hai Buono Le fanno le pompe demoniache Si Fantastico Fantastico ragazzi Fantastico Dobbiamo trovare il vecchio Con il mantello Questo mi hanno detto che sta E si capisce che è un png E sembra un'anima dannata Cazzo questa è lava Cazzo ma ucciso Che era uno di vita E che cazzo di te Ma che è Sto Sto Coso Si l'acqua evapora L'acqua non Porca L'acqua non evapora hai detto No no l'acqua evapora L'acqua evapora WIIII Eh credo che Questo sia un suicidio Può essere però Non ho nessun altro modo Per arrivare lì Se cerchi dentro le ceste Dovresti far calare Ancora di più Il coso come si chiama La fune Cioè Sei morto? Sono morto Perché Ho colpito Uno zombie Che stava attraversando Il buco Eh? Ho colpito Cioè hai impattato Contro uno zombie Esatto Ma che sfiga Ma che sfiga Cioè hai impattato